Ascoltami Ascoltami Ci vediamo domattina Alle dieci, ok? Ok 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 Ci rinunciamo, Pinguino Imperatore Ciao, ciao Grazie per la discoteca Vi nulla Ciao Leopardo, muoviti Muoviti, andiamo Sono a casa Bentornato, Pinguino Imperatore Grazie Allora, Ciretta della Tana C'è la camera tua? Sì, devo controllare D'accordo Ciretta della Tana Sono a casa Oh mio Dio Quella è Poto Il Gufo Lei è la fidanzata Mamma mia Scusatevi Cloc Finalmente Gli uccelli Non ti disturba Devo andare via No ti disturba No to non ti c'è Gli uccelli E' la fidanzata Diudito Dà